Sì, sì, Mario. Bene così. Bene, Ale. Staccamoli, staccamoli. Scevamo Zartà. Brava, brava. Ehi. Dai, gioca. Stacciamo così. Ehi, ehi. Ehi, vado lì. Ehi. Brava, brava. Mario, stai senza uomo. L'unico nero, dai, su. Stia lì. Ehi, ehi, ehi. Oh, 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 oh. Buona quell'oro. Brava. Sì, oh. Lascia lo stavo. Ma aspetta. Non ti piace, va bene. Eh, vai. Vai, ce l'hai. Vai, ce l'hai. Vai, vai. Copriamo via noi. Ehi, ecco l'altro. Occorre, perché non la spai? andiamo, no? Vai, ehi, ehi, ehi. Vai, mani. Vai, mani. Vai, ehi. Spallori. Formato. Stringi Novino, stringi in mezzo, dai! Luca, stringi! Stringi! Siamo! Bravo! Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, è uguale! Sì, Lenzi! Controlettivo, dai! Va bene, Lenzi, dai! Rammattiamo un pochino! Dai, Mario, dai, Mario! Siamo, siamo, siamo! Faccio la balla! No, no, no! Rimani, Mario, rimani, non andai! Va bene, Mario, vai, Mario! Non è il fondo, adesso! Ti la! Ti la fai, ti ho, ti ho, ti ho, ti ho, ti ho, ti ho! Ti ho, ti ho, ti ho, ti ho! Senti, Dani! Bambini, grandi! Vai, vai! Ma che no, ci vanno bene! Vieni, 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 vieni! Ah, mi ce l'hai! Ha bagnato, Lenzi! Vieni, c'è uno al 17, c'ho due! No! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti